10 minuti a un appuntamento d'amore e questa è la mia cara Zetta cara, ti devo conoscere, mi invidi a casa tua Cioè mi vede così e dice Oddio Zetta Doi le mie maschere, oddio non si taglia più Ieri sono uscito e ho conosciuto questa persona E mi ha invitato a bere un soccettino insieme a essa Dio tu fa un po' carino Oh quanto fa male Sentite Magine mia Stavolta ci vuoi andare senza troppe aspettative Madonna che troppo Live decideremo trucco e parrucco La persona mi piace una ciafra e spero che nascia qualcosa Anche se so che devo avere meno aspettative Perché io l'amore non lo troverò Perché lo provo solo per mia madre e mia sorella E la persona che mi ha letto le carte ha detto che questa persona è bionda E questa persona è bionda Sono innamorato già Le stogne v'aggiornero su codesta uscita Mi devo cambiare